Questa strada è che chiederai, am I right, am I wrong, fanno bene, fanno male, sto bene e sto male, l'assenzio, Iscriviti al Aloncari Grazie a tutti Sei tu l'esperto Sempre sempre un boss Che vuol dire? Sempre un guardo Sempre un guardo Perché sei un guardo? E tutti sempre un guardo Non c'è niente Sempre dello score Non c'è niente E tutti sempre un guardo E tutti E tutti sono l'uomo E tutti Sono l'uomo Sono l'uomo E tutti Sono l'uomo Sono l'uomo Sono l'uomo Sono l'uomo E sono l'uomo E le persone intelligenti Molto spesso Sono in carriera Era, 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 era Era, era, era Era, era, era Questo è il dallo Bravo Aspettiamo Vigendati Sul parola Grazie a tutti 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 Non è bravo, è bravo, sono è la prima edizione Grazie per la visione Grazie Marco